Salmotto O Signore, nostro Dio, quanto è grande il Tuo nome su tutta la terra. Sopra i cieli si innalza la Tua magnificenza. Con la bocca dei bimbi e dei lattanti, affermi la Tua potenza contro i Tuoi avversari, per ridurre al silenzio nemici e ribelli. Se guardo il Tuo cielo, opera delle Tue dita, la luna e le stelle che Tu hai fissate, che cosa è l'uomo perché te ne ricordi, il figlio dell'uomo perché te ne curi? Eppure l'hai fatto poco meno degli angeli. Di gloria e di onore lo hai coronato. Gli hai dato potere sulle opere delle Tue mani. Tutto hai posto sotto i Suoi piedi. Tutti i greggi e gli armenti, tutte le bestie della campagna, gli uccelli del cielo e i pesci del mare, che percorrono le vie del mare. Oh Signore nostro Dio, quanto è grande il Tuo nome su tutta la terra. grazie a tutti. Grazie a tutti.